Convinta? Io non ce la faccio Musica licensing be-imagined Artlist.io Forse non ci la faccio Vai Viare Viare Se la faccio Quello Ora Quando controllo Si Di Perfetto. Perfetto. Sono più siate qui perfetto. Musica licensing reimagined Faccio una, dai. Ci sei? Vieni un po' più indietro. Vado? Vai. Oggi io ce la faccio. Sono qui insieme. Musica licensing reimagined Ma stamani è tutto più speso. Per me. Artless eye. Juste. In Einsatz. Musica licensing reimagined Siamo matti? Hai sentito lo stroco del ginocchio? Sì, sono zucchi, ci manca! Sforzo massimo! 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 Sforzo massimo!